Se chiedete a me, il momento più bello dell'anno in università è sempre stato uno e uno solo, il rientro tra settembre e ottobre in aula, con l'inizio del nuovo semestre, le nuove materie da programmare e tante mostre, uscite e novità. Che sia il primo anno di un nuovo corso di studi o il secondo o terzo anno con gli esami della sessione estiva appena finiti, iniziare con il mood giusto è fondamentale. Per questo ho deciso di fare un video un po' diverso dal solito per darvi qualche suggerimento basato sulla mia esperienza di studentessa di storia dell'arte ed economia dei beni culturali. Se sei curioso sul mio percorso di studi, io sono Clelia e racconto delle mie scelte universitarie, sia in triennale che per entrambe le specialistiche, in un altro video che ti lascio qui in descrizione. Se invece non sei interessato all'argomento università in generale e preferisci i miei video più legati esclusivamente ad arte, viaggio e mercato, lo capisco benissimo e ci rivediamo nel prossimo. Il primo consiglio utile che mi sento di darvi è quello di strutturare fin da subito un piano della vostra settimana sulla base degli orari delle lezioni. Può sembrare una banalità, ma purtroppo con il cambio scuola-università, una delle prime difficoltà che bisogna affrontare è quella di non avere tutte le lezioni delle materie di mattina una dietro l'altra, ma di avere piuttosto un orario molto frammentato. Per questa ragione avere già un programma di come sarà la vostra settimana aiuta moltissimo. Ci sono vari metodi per organizzare le lezioni, si può scegliere ad esempio di segnare tutto in agenda o al contrario come me di lavorare per blocchi di orario su applicazioni come Google Calendar. Questo secondo metodo permette di creare dei blocchi colorati per materia o solo per le lezioni e di incastrare poi le altre attività con semplicità. Quando si organizza il proprio piano di studi per il semestre con le varie lezioni, in alcuni corsi come il mio ci sono da individuare all'inizio del primo semestre delle materie a scelta. La scelta che si tende a fare solitamente è in base al titolo della materia, al professore o all'orario delle lezioni. Nulla di male in nessuna di queste motivazioni, ma un suggerimento che spesso do è quello di prendere in considerazione anche altri due aspetti. Il primo è quanto questa materia dal punto di vista crediti e codice specifico incide sulle vostre scelte di lavoro future. Faccio un esempio. Alcuni di noi scelgono di studiare storia dell'arte per diventare professori a scuola o in università. Scelgono le loro materie durante gli anni di studio e scoprono solo alla fine di non avere tutti i crediti per accedere a certi insegnamenti. Usare le materie a scelta per questo potrebbe essere utile. Il secondo aspetto invece è legato alla scelta della materia della tesi che scriverete alla fine del percorso. Una delle cose che ho notato spesso fra me e i miei colleghi è che la materia della tesi risulta poi essere alla fine del percorso proprio una delle materie a scelta, perché si è rimasti catturati dagli argomenti o semplicemente perché ci si vuole specializzare in quell'ambito specifico. Un altro aspetto fondamentale quando si pianifica il proprio calendario, da tenere in considerazione, è il momento della giornata in cui si è più svegli e si studia meglio. Ognuno di noi infatti ha diverse abitudini e, come è naturale, le si deve assecondare. Non bisogna demoralizzarsi se non si riesce a seguire il modello di un'altra persona, bisogna secondo me piuttosto concentrarsi sul proprio modello. Io ad esempio sono una di quelle persone che ha sempre preferito alzarsi presto la mattina, intorno alle 6, farsi una doccia e iniziare subito a studiare, ma dopo le 6 del pomeriggio penso che non riuscirei neanche a dire come mi chiamo e quanti anni ho. Una delle mie migliori amiche, al contrario, ha sempre fatto l'opposto, iniziando a studiare la sera dopo cena e rimanendo in piedi fino a tardi quando intorno a lei c'era più silenzio. È riuscita comunque a preparare tranquillamente le mie stesse materie, quindi basta conoscere se stessi programmando in base anche a questo. Inoltre, sempre legato a questo aspetto, bisogna avere delle tecniche di studio personali, ma sempre stabili, che con il tempo diventano un vero e proprio metodo. Fatemi sapere nei commenti se può interessarvi un video specifico sulle tecniche di studio che usavo io per le diverse materie, da psicologia delle arti a museologia e le varie storie dell'arte. Ultimo consiglio in tema programmazione e calendario che mi sento di dare è quello che va bene programmare le lezioni, programmare i momenti di studio con la divisione per capitoli, ad esempio, delle centinaia di libri che ci verranno assegnati per ogni materia. Ma considerando la specificità delle materie di storia dell'arte, bisogna per forza programmare anche il tempo per le mostre, le inaugurazioni e le presentazioni dei lavori dei libri d'artista nella nostra città e in quelle vicine. So che può suonare un po' come suggerire di distrarsi, ma in realtà la storia dell'arte non si studia solo sui libri, è fatta di scambi di opinione, di opere viste con i propri occhi e molto altro. Non si capirà mai quali sono le dritte per un buon allestimento se non si è mai andati ad una mostra o come si sviluppa un concetto di texture per un artista del Cinquecento se non si visitano i musei e le gallerie.
Quindi senza scrupoli o rimorsi aggiungete in agenda del tempo per andare con i colleghi in giro per mostre, gallerie e fiere. Sulla scia di questi consigli pre-inizio delle lezioni, un altro suggerimento è quello di verificare un paio di settimane prima dell'inizio quali sono i programmi delle 4-5 materie che frequenterete e di cominciare a comprare i libri. Io li ho sempre presi di seconda mano perché si risparmia qualche soldino, si fa un favore all'ambiente e infine si approfitta delle sottolineature e degli appunti laterali di chi ha dovuto preparare le stesse materie giusto 1 o 2 anni prima di noi. Il mio suggerimento è quello di verificare se esistono gruppi del corso universitario specifico che si sta frequentando, ad esempio su Facebook, in cui poter trovare delle dritte su professori, programmi e chiedere a qualcuno se ha anche dei libri usati che vuole rivendere. Un super consiglio, dopo anni di studio, che mi sento di darvi, è quello che appena si ha il libro in mano, di verificare l'indice del libro principale della materia e i punti principali del programma. Si sa che ogni professore universitario infatti ha un debole per un movimento, un artista o un periodo e sono certa che scoprirete così il debole del vostro professore e capirete fin da subito su quale periodo si concentrano di più le lezioni. Questo vi permetterà di approfondire quello che verrà tralasciato in classe, perché è non amato dal professore, e al tempo stesso di essere pronti per gli argomenti principali. Prima dell'inizio delle lezioni, un altro passaggio fondamentale dell'organizzazione sarà quello di mettere insieme i materiali per appunti e studio. Per me è sempre stata una questione di vere e proprie tecnologie. Non ho mai amato prendere appunti con carta e penna, perché il rischio di essere lenta e perdere dei concetti fondamentali mi ha sempre infastidito. Inoltre, prendere appunti con un computer o un iPad mi ha sempre dato la possibilità di riorganizzare il tutto più velocemente appena conclusa la lezione e di condividere con le mie colleghe dei passaggi un po' più complessi o per i quali avevo bisogno di confronto o chiarimenti. Il mio consiglio quindi è, in base alle vostre possibilità e abitudini, di cominciare a preparare i vostri quaderni di appunti o le vostre app preferite per prendere appunti, creare riassunti e studiare. Nel mio video sulle tecniche potrei anche raccontarvi magari di Pages o OneNote o le altre app che io ho usato in parte in università e quelle nuove che userei adesso, come ad esempio Notion o Asana, se dovessi iniziare il semestre come voi quest'ottobre. Un altro consiglio per cui la tecnologia potrebbe esservi utile prima dell'inizio delle lezioni è quello di settare degli obiettivi per l'intero semestre e per la settimana. Io faccio parte infatti di quel gruppo di persone che crede molto nella visualizzazione dei propri obiettivi. Se ci approcciamo positivamente ad un nuovo semestre saremo in grado di affrontarlo con serenità, nonostante le difficoltà che rischiamo di incontrare. Stabilite per ogni materia una serie di obiettivi che volete raggiungere, ad esempio date priorità alle materie che di sicuro volete dare al primo appello, quali richiedono una vostra maggiore attenzione, perché ne sapete di meno e via dicendo. Prendete poi questi obiettivi per il semestre e divideteli in obiettivi settimanali un po' più pratici. Ad esempio la divisione della lettura dei libri per settimane e argomenti. Non sarà complesso perché li avrete già se avete seguito il suggerimento precedente. Avere questi piccoli sotto-obiettivi settimanali aiuterà a tenere traccia dei progressi e a far mantenere il ritmo di studio, che è personale, ma anche fondamentale per poter dare tutte le materie senza stress. Infine, l'ultimo consiglio che mi sento di dare prima di iniziare un nuovo semestre o un nuovo corso universitario è quello di imparare a conoscere se stessi e di non confrontarsi mai con gli altri. Sembrerà assurdo da dover dire ad alcuni di voi, ma io ricordo, come se fosse ieri, il primo giorno di lezione di psicologia delle arti, al primo semestre della triennale in storia dell'arte. Tutto andava liscio fin quando una delle mie colleghe si è avvicinata e ha cominciato a farmi domande sui contenuti dell'ultimo capitolo del libro, che a detta sua non aveva capito bene. Era la prima lezione e lei aveva già letto tutto il libro, un po' come Hermione di Harry Potter. Ovviamente io sono entrata in crisi a causa del confronto, come è naturale penso per qualsiasi essere umano, il primo giorno di un corso molto complesso come psicologia delle arti e soprattutto appena arrivata dall'estate post-maturità. Quello che ho imparato da quell'esperienza è che la mia collega aveva fatto benissimo a farsi trovare preparata portandosi avanti, ma che si trattava del suo ritmo, del suo modo di fare le cose e non del mio. Quindi ognuno è se stesso, ha i suoi ritmi e deve certo darsi da fare, ma senza doversi per forza confrontare o paragonare ad altri, ai loro metodi o ai loro orari. Ci saranno sempre i kamikaze agli esami della fine del semestre che arriveranno da noi 5 minuti prima dell'inizio della sessione di esame a chiedere pareri sulla domanda trappola che non ci viene in mente solo perché loro sono in ansia e vogliono mettere in ansia anche noi. Beh, sono gli stessi che durante l'anno si creeranno altro genere di ansie.
Basta confrontarsi con serenità e stare sempre allerta, ma con i propri tempi e i propri metodi. Spero che questi consigli sulle buone abitudini pre-inizio del semestre vi siano stati utili. Ho anche creato una semplice lista di cose fondamentali pre-inizio da non dimenticare che puoi scaricare gratis nell'info box in descrizione. E se il video ti è piaciuto lascia un like e iscriviti al canale e fammi sapere se sei interessato ad altri video legati all'università e ai corsi di storia dell'arte ed economia dei beni culturali. Grazie e alla prossima!